Ecco, che chi era schifo in morate, ma sempre di che zone, di San Vito al Tiliment, sempre di là da larga, di San Vito al Tiliment, sul Fogoron, sul Pignarul, alla scritta anche Giacomo Witt, altro poeta furlano, e lui lo clama in un'altra maniera, lo clama la foghera. Chi sino chi davanti alla foghera, quei nostri voi di omins che non sanno, la brosa che aslusigna tan altri chams e li svacis in altri colori, e la foghera brusa sclopettante e li sfalisci s'attocci il soffitto dal Signore. Ah, che sgrisulon che assinti li feminis, qualche toni al canta la chansons dagli eins zurz. Mi vorrei che non finisse mai la foghera e che restassi in duce così, fers dalla giavina, tasinto un griso di morte, e strensi sì, vicin. Ecco, anche Giacomo Vita, il Dopre, il Fogaron, il Pignarul, la foghera pare come elemento comunitario, per stare insieme. L'idea dell'imans che si tengono l'una con l'altra, eccetera. Un momento per stare insieme, ma il Fogaron, il folk, questo tipo di Fogaron, questo tipo di falò, aveva un significato molto profondo, arriva anche in modo ai Celti, si può dire, forse, sono leggende, possono essere leggende, comunque sono riti importanti. Allora era alla fine della morte contadina, quando chi si unito si accoventavano e assegnavano un tempo, la fine del raccolto, oppure l'inizio di una stagione, eccetera, le asa la chiere, voi che lo mischino sono puri. E chi si unito sono diventati appunto rappresentazioni di ritos. Però anche in chiari, invece dal Fogoron fanno gli scidulis, venastai rodellis di len che vengono buttati in talaiar di una collina, di un brook, sì. E quando butti in queste cidule infogate in onore, in favore di una persona dal paese e dopo a nomini in tutte le persone dal paese. E allora dalla chiarnia Leonardo Zanier alla scritta e il canzoniere di Dael alla musicata. Mi ricordi las cidulas tratas da un brook intanò, las lorcodas di foc sincrosin sot las telas, las lorcodas di foc sincrosin sot las telas. Mi ricordi il foc gran sul brook, musas rossas e novas a cor, las armónicas unidas chasas, las armónicas unidas chasas. Mi ricordi las mons dai giovin sul brook, in onore, in favor, contininos la speranza e amores di un país, contininos la speranza e amores di un país. A me un applauso, Alessandra. E anche a dite che in onore in favore spesso si faceva in Chisciolito anche per un dio, manco si dice che se di esistù, che studio, ma forse è leggende, un dio celtico. Però lo avevi inviato sui muri di Aquilea, quando Attila ha assediato la città. Certo. E il dio celtico di cui Fevelina si chiamava Belen, a noi è Belen che è dall'isola dei famosi. Sì, stai pensando, è un nome differente. O anche Belin veniva chiamato, ma non Belin alla genovese, che vuol dire stupidotto, coia, cionda. Questo dio Belen era il dio del fuoco e in onore, in favore, si faceva anche questo fuoco proprio per lui. E c'è insomma corta, quindi parla di Sonzo, ha scritto proprio un tocco dedicato a chi si unito. Il fuoco
dal dio Belem. Dal solstizi dall'estate e dall'unviare si impiavi i fux e si implorava al sorelli che era da ora cressi, che ascialdasse a splandorar sui ciams, palmadurì dal formente e da ua, e al sorelli che altacava la paz, che al conduras al più possibile. Era il rituale di rispetto da natura, pa protezione da tiara, dai vons. I vons sono, perché non sa la parola von, no, i vons sono gli antenati, ecco, sì, appunto, i vecchios. Ma erano anche a passare di purificazione, di smondeamento. Beh, anche smondeamento, le parole che si può chiamare simili anche in italiano, se io dico mondare, perché non sa un sinonimo di mondare. Ok. Sì, ma tu troppe volte tu passato la tierce. 5 volte la tierce. Mondare, pulire, sì? Va bene, boh. Di smondeamento da tristeris e dal male. Dal sil inflammati che nos lontanis, l'era al dio celtic Belen, o Belin, dio dal sorelli, che la nostra inte ha adorato fin dentro al tempo romano, come che testimoni li pieri votivis di Aquileia. Quando i viei si han fatti cristiani, i fux han chiappato al nome dai sans. La preghiera era uguale. Dio protes la nostra tiara, tella dal tuo calore, dal tuo benore. In pratica prima il rito era dedicato a un dio pagano e dopo con il venire dal cristianesimo, questi robi sono stati modificati ai sans. Ecco, però il fuoco è una roba che si chiama in ogni parte del mondo e ha significati simbolici nel vuole fuori. Ad esempio, tu bet Paolo, Lucamente tu bet ma dopo arriveremo. Sì. Ad esempio in Giamaica, qualche donna hai mai sentito con Marley di Boatris? Ah sì? Anche qua, allora anche qua. Tu sei già stato in Giamaica? E ci aspetti qua là? Ah, vengono le giamaichine? Dai! Quale? I bis. Ah, che frutta qui? Sì. Tomari è dalla Giamaica? E Febè lancia per Furlani. Beh, complimenti. Bravo. E Tomari, Febè Furlana? No, boh, va bene. Ecco, comunque, ecco, Comunque, tu capisci, no? Boh, bravo.